Le manifestazioni non sempre riescono quando si vuole. Avevamo iniziato come associazione Strada della Cisa e il desiderio era di poterla fare nel 2008 con i camion storici, proprio per dare importanza nuovamente a questa strada che ha visto questi mezzi percorrere con tutte le stagioni, soprattutto d'inverno, quindi è una strada che è nel cuore dei camionisti e che quindi la fanno volentieri. Poi per motivi organizzativi si è arrivato solo a oggi, ma è una cosa che fa piacere sia all'associazione Strade della Cisa, che si è adoperata tantissimo per ripristinare, per far tornare in auge questa statale storica, sia all'amministrazione comunale, che siamo stati coinvolti insieme ad altre amministrazioni per questa amministrazione e per questa manifestazione, e che ci ha fatto molto piacere, e vedo che c'è anche interesse da parte della gente, perché qui al Poggio sono venuti in tanti, sembrano le vecchie Parma Poggio automobilistiche, con un pubblico anche numeroso. Bocca. Ciao, tutto bene? Bocca. Te li guardi, ma secondo me con finito. Te non si sa. Che giorno chi è che ce l'aveva quella bello? Non ce l'aveva, non ce l'aveva. Non scende perché adesso tornano su, andiamo via. Quando lo vedo arrivare andiamo. Aveva il bello che... Guarda la puezzola, ma che ce l'hai lì e quello cambia la di lei. Come dire?
rimorchi, sì.